I tre piccoli gufi. C'erano una volta tre piccoli gufi, Sara, Bruno e Tobia. Vivevano in un buco dentro il tronco di un albero con mamma gufa. Nel buco c'erano rametti e foglie e morbide piume. Quella era la loro casa. Una notte si svegliarono e mamma gufa non c'era più. «Dov'è la mamma?» chiese Sara. «Oh, perbacco!» disse Bruno. «Voglio la mamma!» disse Tobia. I piccoli gufi si misero a pensare. Tutti i gufi pensano molto. «Io penso che sia andata a caccia!» disse Sara. «Per procurarci il cibo!» disse Bruno. «Voglio la mamma!» disse Tobia. Ma mamma gufa non tornava. I piccoli gufi uscirono dal nido, si sistemarono sull'albero e aspettarono. Sara su un ramo grosso, Bruno su un ramo piccolo e Tobia sopra un tralcio d'edera. «Tornerà!» disse Sara. «Tornerà presto!» disse Bruno. «Voglio la mamma!» disse Tobia. Era buio nel bosco e dovevano farsi coraggio perché tutto si muoveva intorno a loro. «Ci porterà dei topolini e altre cose buone», disse Sara. «Di sicuro», disse Bruno. «Voglio la mamma», disse Tobia. Stavano lì e pensavano. Tutti i gufi pensano molto. «Penso che dovremmo sistemarci tutti sul mio ramo», disse Sara. E così fecero, ed eccoli insieme, vicini, vicini. «Forse si è persa», disse Sara. «O l'ha presa la volpe», disse Bruno. «Voglio la mamma», disse Tobia. I piccoli gufi chiusero gli occhi e desiderarono che mamma gufa tornasse a casa. E lei tornò, soffice e silenziosa. Scivolò tra gli alberi verso Sara, Bruno e Tobia. «Mamma!» gridarono e svolazzavano e ballavano e saltellavano sopra il ramo. «Perché vi agitate tanto?» chiese mamma gufa. «Lo sapevate che sarei tornata?» I piccoli gufi ci pensarono. Tutti i gufi pensano molto. «Io lo sapevo», disse Sara. «Anch'io lo sapevo», disse Bruno. E Tobia disse: «Io voglio bene alla mia mamma».